Ecco quel che abbiamo, non ci appartiene ormai, ecco i frutti della terra che tu moltiplicherai. Ecco queste mani, puoi usarle se lo vuoi, per dividere nel mondo il pane che tu hai dato a noi. Solo una goccia in me soffra le mani mie, solo una goccia che tu ora chiedi a me. Una goccia che in mano a te, una pioggia diventerà, e la terra feconderà. Monasterio Gianluca, Morano Don Giuseppe, e la terra feconderà a te, una pioggia diventerà, e la terra feconderà. La terra feconderà, che non trovare il suo dico di servo, e la terra feconderà, e la terra feconderà, e la terra feconderà, e la terra feconderà, che non sceglie una pioggia diventerà. Grazie a tutti. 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 Ciao. Ciao. Ciao, ciao. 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 Ciao.